Studenti di medicina americani viaggeranno per studio e aggiornamento professionale negli ospedali di Padova, Cittadella, Campo San Piero, Piove di Sacco e Monselice. Primi plessi a essere scelti nel progetto Atlantis, convenzione sottoscritta dall'ULSS 6 Eugania e il St. Mary Institute di Washington. Noi abbiamo chiuso un accordo Atlantis con una grande organizzazione finanziata da 50 università americane che manda in giro gli studenti, futuri medici americani, per studiare le migliori eccellenze ed esperienze. Il fatto che abbiano scelto la ULSS 6 Eugania è un riconoscimento dell'elevatissima qualità del sistema veneto di cure. Una scelta che inorgoglisce il sistema sanitario veneto, ma cosa possono venire a imparare gli specialisti americani che agiranno come osservatori? Noi possiamo dare lezioni a buona parte del mondo su moltissimi campi, che vanno dalle altissime eccellenze, dai trapianti fino alle cure domiciliari, al fatto come noi riusciamo ad assistere i nostri anziani a casa propria. La collaborazione con gli Stati Uniti durerà per il prossimo triennio. Nel corso di un anno è previsto che arrivino in 3 ondate, in aprile, subito prima dell'estate e poi in autunno, a gruppi di 50 studenti. Faranno esperienze in tutti i nostri ospedali e anche in alcune strutture territoriali, perché sono interessati anche al sistema dell'emergenza territoriale, ma anche delle cure distrettuali territoriali che negli Stati Uniti sono poco sviluppate. I temi trattati copriranno sia l'aspetto tecnico che quello organizzativo. Studieranno il modello organizzativo, come noi riusciamo a dare risposte, ma affiancheranno anche i nostri professionisti nelle procedure diagnostiche che si troveranno a fare durante il giorno. Quindi è un affiancamento sul campo reale, non è uno studio teorico fatto su una modellistica scritta su progetti e chiusi attorno a un tavolo. È una frequenza attiva, pratica nei nostri ospedali e nel nostro territorio.